Mmm, ottimo, buon mangiare italiano, good Italian food, sano, ben condito, mmm, ma se parlantina c'è questo? Lui non parla perché vuole arrivare prima la salsiccia. Italian soldiers, eh? Chi scappa? No scappa, arbi stise, tutto finito con tedeschi. Yeah, finito. But before, prima, you allies of the Germans, viva guerra, heil Hitler. No. Io ho mai gridato a Hitler, mai. Su, adesso non si parla di politica, mangiate. Io mi aiutavo, niente, non faccio questo americano, eh? No. No sportivo. Finire tua polenta. Fire play. Gentlemen. Primo. You gentlemen? Excuse me. Good night. Primo. Primo.